Non pensavo di trovare un amico come Bruno nella vita. Ciao Pietro! Ciao Bruno! Né che l'amicizia fosse un luogo dove metti le tue radici e che resta ad aspettarti. C'è un flash of light in the endless night when it's done. Ciao Bruno! Ciao Pietro! Mi sembrava di essermi perso le cose più importanti. Volevo trasformarmi, evolvere, partire. Sono contento che hai trovato le tue parole. Per cose che sei nato. Per fare il Montanaro. Io non vado da nessuna parte. Guarda che c'è un mondo a fare da qui. Questo confine te lo sei inventato tu. Bruno! Non preoccuparti per me. Bruno! Questa montagna non mi ha mai fatto male. No! No! Tutto! No! No! Grazie a tutti.